Potremmo definirlo una polifonia di parole, di emozioni e messaggi. Il libro presentato ieri a Casa San Filippo che raccoglie le poesie di Lia Lobue e Franco Setticasi, una esperienza letteraria nella quale i due autori rimangono distinguibili, seppur esprimendosi in una sintesi che ne smussa la soggettività e riesce a dare vita ad un connubio di bellezza e armonia. Come nasce intanto l'incontro tra Lia Lobue e Franco Setticasi? Beh, l'incontro nasce 5 anni fa, quando assieme abbiamo fatto un corso di scrittura creativa con Beatrice Morroi. Ci siamo conosciuti, abbiamo scoperto la nostra comune passione per la poesia e abbiamo iniziato a scambiarci dei testi. E così ci siamo conosciuti da un punto di vista poetico. Non solo ci siamo scambiati testi, abbiamo cominciato a commentarli e data poi l'amicizia che si è sviluppata, una vera e propria amicizia, ci siamo permessi pure da giudicarli i testi. E dopo aver fatto per diverso tempo questo lavoro di scambio e di giudizio sulle nostre poesie, abbiamo deciso di mettere assieme questi testi che ci eravamo scambiati e farne un libro in comune, ovviamente approfondendo ulteriormente la qualità della lingua, cercando di trovare uno stile che fosse omogeneo e anche quindi un tema. Ognuno di voi ha comunque dovuto rinunciare a qualcosa per integrarsi con l'altro? Sì, faccio presente che raramente un poeta rinuncia alle sue poesie, rinuncia ai suoi versi, a quelli che ritiene le sue parole più belle o frasi più belle. Però frequentandoci abbiamo scoperto cosa ci accomunava poeticamente e cosa ci divideva, e alla fine abbiamo deciso di mettere da parte ciò che ci divideva e privilegiare ciò che ci accomunava poeticamente e farne la base per questa esperienza. Quali sono le tematiche che trattate, comunque che troveremo in questo libro di poesie? Beh, le tematiche sono tante: l'amore, il dolore, il rimpianto, l'abbandono, però il tema profondo dell'amore è la ricerca della felicità. Cioè, difatti noi invitiamo gli uomini a sognare, perché se non si sogna non c'è più niente. Sognare significa sperare di vivere felice. Addirittura c'è una poesia intitolata "Proteggiamo i sogni", che ci permettono di volare alto e di sperare.